crediamo nell'unico nome in cui c'è speranza e salvezza. L'unico che ha vinto la morte per regalarti la vita. Per sempre. Noi cambieremo il mondo, ma non lo faremo da soli. Eccoci, eccoci qua, belli che siete. Mi diceva il marito che ha avuto una dimenticanza, nel senso che non ha ringraziato tutte le persone che si sono svegliate all'alba stamattina, sono venute qua, hanno allestito tutto. Sapete, c'è un sacco di gente veramente che si sbudella, come dice il mio pastore, perché tutto questo sia possibile, quindi facciamogli un applauso, ringraziamoli, perché sicuramente ieri sera tutti abbiamo fatto le ore piccole, quindi essere qua questa mattina presto, allestire la libreria, mettere tutto ciò è stato un lavorone. Grazie a tutti, grazie a Gabriele, veramente che bello poter adorare liberamente, cioè a me mancava, io sono stata per anni con queste basi in cui uno poteva andare a adorare e veramente ho rivissuto un qualcosa di fantastico, perché sapete le basi quelle lì vincolano, no? Nel senso che noi dobbiamo rientrare in quei tempi, la canzone finisce e questo limita tantissimo, invece poter andare in adorazione è fantastico e quindi sarà sempre più così, me lo aspetto, aspettiamocelo. E aspettiamoci che la presenza di Dio veramente sia sempre più grande, perché questo è il desiderio di Dio, potersi manifestare sempre di più. E oggi sicuramente è un giorno speciale, non so voi, però io ieri sera ero a casa con i parenti, come probabilmente molti di voi, e pensavo sì, è vero, non si sta parlando di Gesù in questo momento, nel senso che si mangiava, poi ci si scambiava i regalini, però dentro di me ho pensato, pensa comunque che carino che tutte le famiglie sono riunite in un'atmosfera di amore, già questo non è normale, e sono riunite comunque perché è successo un qualcosa, perché stanno ricordando, magari alcune di più, altre di meno, che un giorno è venuto su questa terra Gesù. E per un momento ho gioito di questo, perché ho detto è vero, non se ne parla, ma in questo mondo se ne parla pochissimo in generale di Gesù. Non se ne parla, però in qualche modo è presente, perché tutta quella gente comunque si sta incontrando perché celebra, o comunque indirettamente sta celebrando un momento speciale. Ancora tanti non lo conoscono e questo sicuramente è nostra responsabilità, però per noi è veramente un giorno speciale. Sapete, per i cristiani il Natale è un giorno speciale. È vero che, come diceva il pastore, il Natale è ogni giorno per noi. Il Natale, il primo giorno, è stato quando noi abbiamo ricevuto Gesù nella nostra vita. Quello è stato il vero Natale. Ma ogni giorno questo si rinnova. Però è importante ricordarci quello che oggi è successo. È importante ricordarci che oggi Dio ha deciso di mandare Gesù su questa terra. E Gesù è arrivato, è venuto, si è spogliato della sua identità, si è spogliato di quello che lui era per essere qua e per fare la differenza nel nostro cuore. E non è rimasto un tempo e poi se n'è andato, è venuto, e nel momento in cui è venuto e noi lo accettiamo ha cambiato la nostra vita. E tanti di noi possono raccontare quello che è avvenuto nel momento in cui lo hanno accettato, perché sapete, quando Gesù è arrivato sulla terra ha fatto la differenza quando è venuto sulla terra, perché ha segnato la storia, perché ha segnato un'epoca, perché si parla di un tempo prima e dopo la sua nascita, anche per chi non crede. Quindi ha fatto la differenza venendo su questa terra. Attraverso di lui è nato un movimento che ha fatto la differenza, che è stato
perseguitato dall'inizio della storia fino ad oggi, quindi ha fatto la differenza. Hanno cercato di bloccare quello che era il suo progetto, quello che era il suo messaggio, ma non ci sono riusciti mai. E tuttora il fatto che noi possiamo in un paese comunque ricordare che lui è venuto è la dimostrazione del fatto che potranno riuscire o provare ad attappare quello che è il ricordo di quel giorno, ma non ci riusciranno mai. Anzi, sapete che la persecuzione aumenta, fa aumentare ancora di più il parlare di lui, fa aumentare ancora di più la rivelazione di chi lui è nel cuore delle persone. E ho detto tutto questo, ma non c'entra niente con la predica, perché la predica in realtà parla dei regali. L'altra notte mi sono svegliata e a un certo punto Dio mi ha detto: il titolo è Il regalo più bello. Ho scoperto che era lo stesso titolo del pastore Punto, mi sono proprio contrariata, ho detto questo l'ha dato solo a me, non ho capito perché se l'è preso anche lui, però non importa. Il regalo è un qualcosa che noi stiamo vivendo in questi giorni, no? Non so voi, io ho ricevuto già dei regali, alcuni li scambiano il 24 sera, altri il 25, non lo so voi, ma sicuramente il regalo è un qualcosa che ci accompagna in questi giorni. E sapete che cos'è il dono? Sono andata a vederlo sul vocabolario, su Wikipedia, e ho visto che è una manifestazione di affetto, di stima, di amore. In realtà il vero dono è un qualcosa di gratuito che tu fai soltanto per fare piacere alla persona a cui lo stai dando, ma non ti aspetti niente in realtà in contraccambio, anche se forse a Natale c'è un po' questo scambio, no? Io lo faccio a te, tu lo fai a me. Però il dono originale, proprio come concetto, è un concetto in cui tu dai te stesso, dai qualcosa, dai quello che hai di prezioso a qualcun altro, semplicemente per farlo contento, semplicemente per farlo sorridere, semplicemente per dimostrargli quanto rispetto hai, quanto amore hai, quanto affetto hai, quanta stima hai. E noi vogliamo fare un dono oggi. Ho chiesto, Susi ha avuto quest'idea di fare questi pacchettini che rientravano tantissimo in quello che voleva essere il messaggio di oggi, e quindi adesso sarà proprio lei insieme ai bimbi a farvi un piccolo dono da parte nostra, che è un piccolo, è soltanto un pensierino, ma per dirvi quello che vi stavo dicendo, che vi vogliamo bene, che abbiamo affetto per voi e che abbiamo stima di voi, e siamo contenti che voi siate qua, siamo contenti che voi possiate insieme a noi fare sorridere Dio ogni giorno nella nostra vita, che possiate ogni giorno ricevere il suo sorriso e poterlo dare a tanta gente che non ne ha. Quindi questo è il nostro regalino per voi. Grazie, grazie. Grazie a Susi che li ha fatti, grazie a Susi che ha avuto l'idea, l'abbiamo avuto in contemporanea, in realtà in tanti, ma lei è stata l'esecutrice, quindi grazie veramente a lei per tutto il lavoro che ha fatto e ai bimbi che li stanno consegnando. Io non so voi, ma io da bambina aspettavo i regali in un modo incredibile. I regali erano per me soprattutto la notte tra il 5 e il 6 gennaio, perché lo scambio dei regali a casa mia avveniva attraverso la cosiddetta Befana. Io aspettavo, io mi ricordo che rimanevo lì sveglia la notte, non riuscivo ad addormentarmi, preparavo la fetta di panettone con il caffè e latte per la cosiddetta Befana, che quando ho saputo che non esisteva è stato un dramma, una crisi totale, una crisi esistenziale, e aspettavo questi regali, e i regali più grandi e i regali più grandi, più belli, ancora me li ricordo. Non so voi se vi ricordate i regali che avete avuto da bambini, quei regali che proprio siete rimasti lì e avete detto wow, questo per me è stato, ho scoperto come il pastore Punto, la pista delle macchinine, cioè lo so, non è tanto femminile, ma io amavo la pista delle macchinine. Il mio orto,
ve la ricordate? Forse qualcuno di voi se la ricorda. Il mio 8 era sempre più grande, io aggiungevo sempre pezzi per fare le curve sempre più sì, la Policar, esatto, così si chiamava. E poi la prima bicicletta, non so voi, ma la prima bicicletta io me la ricordo, l'ho trovata lì in salone e ancora me la ricordo. E pensavo a quelle emozioni, pensavo a quanto ricevere quei regali che hanno segnato la mia vita, comunque che sono un ricordo nella mia vita, mi abbia creato un'emozione grande, e sicuramente anche a voi. E poi nella vita ci sono stati tanti regali che ognuno di noi ha ricevuto, che ognuno di noi sta ricevendo. Però non è retorica dire che veramente il regalo più grande che io ho ricevuto nella mia vita, e probabilmente anche per molti di voi è così, spero per tutti, è stato Gesù. Sapete, a volte quando noi aspettiamo un regalo abbiamo tanta trepidazione, abbiamo tanta attesa, abbiamo tanta aspettativa, poi arriviamo lì, scartiamo questo regalo e a volte rimaniamo pure un po' male, no? Perché magari non era esattamente quello che ti aspettavi, perché magari quella cosa ti sta troppo grande o troppo piccola, o perché la tua aspettativa era tutt'altro. In realtà la cosa più bella spesso del regalo è proprio quel pacchetto là, è vederlo, riceverlo e prenderlo in mano e cominciare a pensare a quello che c'è dentro. E Gesù è stato quel regalo che, a differenza degli altri, non scade mai. Sapete, a volte voi potete ricevere anche un regalo fantastico, ma quel regalo è destinato a un certo punto a finire nella vostra vita, o perché, come l'ha vista mia da bambina, chissà dove è andato e dove è finito, non ci giocherei neanche più sinceramente, o forse sì, non lo so. Questo non lo so, se mi dovessi la pista con le macchinine non lo so, penso che non resisterei tantissimo perché è bellissimo, cioè ancora adesso mi piace, però è destinato a svanire, si rovina, si deteriora, passa perché passa la tua età, passa perché non c'è più, passa perché è legato a un tempo, alla tua storia di quel momento, passa perché si usura. E l'unico regalo in realtà che non passerà mai è Gesù. L'unico regalo che Dio ci ha fatto e che noi abbiamo la certezza di poterne godere ogni giorno, ogni momento, ogni istante, e che non passerà mai e che non si distruggerà mai, a meno che noi non vogliamo distruggerlo, è proprio Gesù. E Lui è il regalo perfetto. Sapete, in Giacomo 1 c'è scritto che ogni regalo perfetto viene da Dio. Non esistono regali perfetti che non vengano da Dio. È per questo che Dio ci ha dato un regalo così perfetto, perché era un qualcosa che era nella sua natura. Lui ci ha dato quello che aveva di più prezioso, che è suo figlio, che è Gesù. E non poteva darci dono più grande, non poteva darci un dono più perfetto, che non si dice, però ci sta. Perché non mi viene un altro termine per dire quanto era perfetto quel dono là, ed è stato Gesù. E immaginate per Gesù cosa ha potuto significare il togliersi quella regalità, quella posizione che lui aveva, perché lui era là con Dio, godeva di una vita con Dio, godeva di una comunione continua e costante con Dio, con suo Padre e con lo Spirito Santo. E a un certo punto si è ritrovato catapultato su questa terra semplicemente per fare un regalo a me e a te. E pensate quanto gli è costato, pensate quanto ha significato per Dio stesso lasciare che suo figlio venisse qua sotto forma di uomo, semplicemente per fare bene alla mia vita o alla tua. E pensate a Gesù quanto gli può essere costato lo spogliarsi di tutto quello che lui era e decidere di dire ok, voglio venire, voglio andare
perché la vita di Susanna, perché la vita di Manuel, perché la vita di tante persone possa avere un corso diverso e perché loro possano essere salvati. Andiamo a vedere Luca 2, perché vogliamo leggere quello che oggi ricordiamo. In quel tempo uscì un decreto da parte di Cesare Augusto che ordinava il censimento di tutto l'impero. Questo fu il primo censimento fatto quando Quirinio era governatore della Siria. Tutti andavano a farsi registrare, ciascuno alla sua città. Dalla Galilea, dalla città di Nazareth, anche Giuseppe salì in Giudea, alla città di Davide, chiamata Betlemme, perché era della casa e famiglia di Davide, per farsi registrare con Maria, sua sposa, che era incinta. Mentre erano là, si compì per lei il tempo del parto, ed ella diede alla luce il suo figlio primogenito. Lo fasciò e lo coricò in una mangiatoia, perché non c'era posto per loro nell'albergo. In quella stessa regione c'erano dei pastori che stavano nei campi e di notte facevano la guardia al loro gregge. E un angelo del Signore si presentò a loro, e la gloria del Signore risplendé intorno a loro, e furono presi da gran timore. L'angelo disse loro: non temete, perché vi porto la buona notizia di una grande gioia che tutto il popolo avrà. Oggi, nella città di Davide, è nato per voi un Salvatore, che è Cristo, il Signore. E questo vi servirà di segno: troverete un bambino avvolto in fasce e coricato in una mangiatoia. E a un tratto vi fu con l'angelo una moltitudine dell'esercito celeste che lodava Dio e diceva: gloria a Dio nei luoghi altissimi e pace in terra agli uomini che egli gradisce. Quando gli angeli se ne furono andati verso il cielo, i pastori dicevano fra di loro: andiamo fino a Betlemme e vediamo ciò che è avvenuto e che il Signore ci ha fatto sapere. Andarono in fretta e trovarono Maria e Giuseppe e il bambino adagiato nella mangiatoia. E vedutolo, divulgarono quello che era stato loro detto di quel bambino, e tutti quelli che li udirono si meravigliarono delle cose dette loro dai pastori. Maria serbava in sé tutte queste cose, meditandole in cuor suo, e i pastori tornarono indietro, glorificando e lodando Dio per tutto quello che avevano visto e udito, come era stato loro annunciato. Vedete che non soltanto in Luca, ma in tutta la Bibbia, in tutti i Vangeli, in quasi tutti, si parla della venuta di Gesù, dell'arrivo di Gesù su questa terra. E vedete come gli angeli esultavano, come gli angeli pregustavano e onoravano ed esaltavano la venuta di Gesù su questa terra, perché sapevano che Lui era il Signore, che Lui era colui che avrebbe stravolto la vita di tanta gente, che avrebbe salvato tanta gente. E sapete, questo è un regalo che Gesù ci ha fatto, che noi possiamo tenere là. Perché come tutti i regali, tu devi andare sotto l'albero o devi allungare le mani e devi prenderlo. Tutti i regali sono così. Devi afferrarlo, devi farlo tuo, devi scartarlo, devi accettarlo, devi viverlo. E quello che io vorrei che oggi arrivasse a voi è proprio questo, che noi abbiamo un regalo, molti di noi l'abbiamo già ricevuto, ma che è un regalo che noi dobbiamo vivere e non tenere là. Perché ci sono troppi cristiani che vivono questo regalo là, magari lo mettono tutto incartato in un posto anche visibile dentro casa, non so, in salone, perché sanno che in fondo è un regalo prezioso, ma rimane incartato, rimane là, rimane accessibile alla vista, ma non viene conosciuto veramente, non viene goduto pienamente. E quello che io penso che sia il messaggio che Dio ci voleva dare oggi è proprio questo: tu hai il regalo più grande. Dio ha permesso a te di ricevere il regalo più grande
che Lui mai abbia fatto all'umanità, ma questo regalo è tale nel momento in cui tu lo ricevi. E tu puoi dire, vabbè, ma io Gesù l'ho ricevuto nella mia vita. Però pensa se io avessi preso quella scatola bellissima, perché era enorme, la scatola della Policar, e tutta felice l'avessi messa nel mio armadio e avessi detto, io ho la Policar, io ho ricevuto la macchinetta, ho ricevuto la pista delle macchinette ed è una delle più belle perché mi ero scelta proprio la più grande, però la tenessi là. Io, grazie a Dio, l'ho montata immediatamente e ho cominciato a giocarci con mia sorella, a fare le gare, chi arrivava prima con le macchinette. E volevo comprarci i ponticelli, le cosette, per arricchirla, per renderla più carina. C'era mia madre che era disperata perché doveva pulire, io gliela lasciavo sempre montata e non volevo, perché ci voleva tempo. Però io piano piano l'ho costruita, piano piano l'ho vissuta, piano piano l'ho goduta, piano piano ci ho giocato e sono diventata sempre più brava in realtà a mettere qua la linguetta che facesse contatto, perché a volte, sapete, non faceva contatto, lì perdevi la gara, una rosicata incredibile. E Gesù a volte è così, è questa scatola bella che noi mettiamo dentro l'armadio. E Dio oggi vuole dirti proprio, usa, renditi conto di quello che hai, renditi conto di quello che ti è stato regalato e usa e conosci e divertiti con quel regalo meraviglioso che Dio ti ha fatto, che si chiama Gesù, nella tua vita. Perché non serve avercelo là, non serve guardarlo e dire che carino, serve viverlo. E più tu vivrai l'amore di Gesù, più tu realizzerai quanto è stato importante questo regalo per la tua vita e quanto lo è in tutti i momenti, più tu godrai di questo regalo, e questo regalo sarà un qualcosa di vivo, un qualcosa che cambierà veramente la tua vita. Non sarà un qualcosa che, perché sapete, la realtà è che oggi in tanti celebrano Gesù, la realtà è che oggi in tanti parlano di questo regalo in modi diversi magari, ma in tanti lo vedono lì come in una proiezione come quella che ha messo Stefano. Grazie Stefano. È una proiezione, è un qualcosa di carino, carino alla vista, carino da vedere, ma assolutamente non coinvolgente per la loro vita, perché una proiezione non è neanche una realtà quella, perché vanno a prendere quel regalo, scartalo, è impossibile. E per tanti Gesù è questo, è un regalo proiettato su uno schermo. E io invece quello che proprio voglio, e lo Spirito Santo vuole, Dio vuole, che noi godiamo di questo regalo, che noi lo possiamo prendere, lo possiamo scartare, ne possiamo godere in ogni tempo della nostra vita, nei momenti più facili, in quelli più difficili. Nei momenti facili vedi gli effetti di questo regalo, vedi i benefici, vedi le benedizioni. Nei momenti più difficili forse non vedi gli effetti, ma sai che Gesù è là nella tua vita e che sta facendo comunque la differenza, anche se non lo vedi, perché quel regalo esiste, perché quel regalo non è fuori da te come il giochino, ma è dentro di te nel momento in cui l'hai ricevuto sul serio. Non è più una cosa esterna, non è più una cosa che tu puoi prendere o non prendere, ma è un qualcosa che vive costantemente dentro di te. Se tu la fai vivere costantemente dentro di te, quel qualcosa porta vita e crea ogni giorno cose nuove. Questo è il vero regalo, questo è il vero Natale, perché possiamo vivere oggi questo regalo
e non viverlo per 365 giorni durante l'anno. E la cosa che Dio vuole è che noi godiamo in ogni istante. Ne godiamo nel momento in cui ci arriva quella brutta notizia e sappiamo che quel regalo ha portato benedizione nella nostra vita e porterà benedizione. E continuiamo a guardare quello e non quella circostanza che magari è difficile. Sapete, io quello che sento che quel regalo ha la capacità di restaurare non soltanto la nostra vita, ma le nostre relazioni, i nostri matrimoni, i rapporti con le persone che sono intorno a noi. Quel regalo, se tu lo fai manifestare, fai emanare tutto il profumo che ha, è capace di cambiare completamente lo stato che tu stai vivendo oggi. Però gli devi permettere di essere coinvolto nella tua vita, gli devi permettere di esistere veramente nella tua vita e non di essere un pacchetto là, perché altrimenti non porterà nessunissimo frutto e non ti darà niente. E sapete, quel regalo è la manifestazione di quanto Dio ci ama. Stai, metti un attimo quel video che l'avete penso visto tutti perché l'ha mandato Stefi, ma a me è piaciuto tantissimo. Io vorrei che ci alzassimo un secondo e ricevessimo questo dono, se non l'abbiamo mai ricevuto, che possiamo veramente oggi riceverlo come quel dono che Dio ha dato per dimostrarci quanto ci amava, quanto teneva a noi. E se invece questo dono l'abbiamo ricevuto, io vorrei che ognuno di noi proprio chiedesse a Dio di ravvivarlo, che oggi possiamo decidere di goderne di più,
che oggi possiamo decidere di renderlo ancora più vivo, possiamo decidere di scoprirlo. Prima c'era quella Bibbia che si girava, e sapete, noi questo dono lo conosciamo attraverso la Bibbia, lo conosciamo stando alla sua presenza, lo conosciamo in tanti modi, ed è un dono che Dio ci ha dato anche perché noi possiamo portarlo ad altri e farlo conoscere ad altri. Quindi io vorrei proprio che noi chiedessimo personalmente, ognuno dal proprio cuore, perché è un qualcosa tra te e Dio, potessimo ringraziare Dio di questo regalo e potessimo veramente chiedergli di poterne godere ogni giorno e di poter conoscerlo così tanto, di poterne godere così tanto da volerlo proporre e presentare a questo mondo che sta aspettando quel regalo. Sapete, per noi è scontato, ce l'abbiamo là, ma c'è un mondo che sta morendo perché vede soltanto una diapositiva e non può raggiungerlo, non può toccarlo. E io ti chiedo, Dio, aiutaci a godere di te, aiutaci a comprendere quanto ti è costato venire non oggi, perché in realtà non è oggi, ma diciamo che è oggi, quanto ti è costato venire su questa terra. Aiutaci a comprendere di cosa ti sei spogliato per poter rivestire noi. Aiutaci a vivere quella pienezza di vita che tu, Gesù, hai detto di essere. Perché in Giovanni tu dicevi che sei l'acqua della vita, che sei il dono della vita. Aiutaci a godere di questa vita, aiutaci a godere di quella pace, di quella serenità, di quella gioia, di quell'amore che tu sei, Gesù, e che hai sparso già nel nostro cuore nel momento in cui noi abbiamo accettato il tuo regalo, il dono della tua vita. Aiutaci a goderne per poterne dare a altri. Aiutaci a riceverlo pienamente per poterlo dare pienamente e mostrare pienamente agli altri. Gesù, grazie. Grazie per tutte le volte che hai perdonato la mia vita. Grazie per tutte le volte che mi hai dato un'altra chance. Grazie per tutte le volte che ero per terra e mi hai rialzato. Grazie per tutte le volte che hai guarito il mio cuore, che hai guarito la mia vita. Gesù, grazie perché questo dono è così prezioso e si rinnova nella mia vita ogni giorno, e io ti chiedo, rinnovati nel mio cuore, sii sempre più vivo, sii sempre più vero, sii sempre più presente nel mio cuore e nel nostro cuore, Gesù. Perché chiunque vedendoci possa riconoscere che quella pace, quella gioia, quella serenità, quell'amore che tu sei è pienamente in noi. E sai, se tu hai veramente ricevuto quel regalo, si vede il frutto che c'è in quel regalo nella tua vita, che è speranza, che è amore, che è gioia, che è perdono, che è pace. E tu puoi valutare proprio da questo quanto tu hai ricevuto profondamente e pienamente quel dono, dal fatto che queste cose sono veramente presenti nella tua vita. E se ti rendi conto che tante cose ancora mancano, chiedi a Dio. Chiede a Dio la pace in quella relazione, chiede a Dio l'amore verso quella persona che ti ha fatto del male,
Chiedi a Dio la serenità per poter godere dentro la tua casa, insieme alle persone che ami, di Gesù là. Perché quel dono sia reale, perché quel dono sia tangibile quando tu passi, quando tu entri in una casa, che si possa sentire che tu porti dentro di te quell'amore con la A maiuscola, quella pace con la P maiuscola, quella gioia con la G maiuscola. Grazie Dio, grazie per il regalo di Gesù, grazie perché non ci potevi dare niente di meglio, niente di più bello, niente di più grande. E grazie per quanto ti è costato dare il meglio di te soltanto per me. Grazie perché non mi hai dato qualcosa che non aveva valore, mi hai dato il meglio. E vogliamo proprio avere gratitudine a Dio. Vogliamo renderci conto di quanto è prezioso quello che tu hai dato a noi. Rivelaci, Dio, la grandezza, la magnificenza di quello che tu ci hai dato. E se tu sei grato, fai un applauso a Dio oggi e ringrazialo veramente perché ha dato il meglio. Buon Natale a tutti. Crediamo nell'unico nome in cui c'è speranza e salvezza. L'unico che ha vinto la morte per regalarti la vita. Per sempre. Noi cambieremo il mondo, ma non lo faremo da soli.
crediamo nell'unico nome in cui c'è speranza e salvezza. L'unico che ha vinto la morte per regalarti la vita. Per sempre. Noi cambieremo il mondo, ma non lo faremo da soli.
crediamo nell'unico nome in cui c'è speranza e salvezza. L'unico che ha vinto la morte per regalarti la vita. Per sempre. Noi cambieremo il mondo, ma non lo faremo da soli.